azzarino, ossia il triangolo, che viene realizzato con una barra di ferro o di acciaio. Si chiama azzarino proprio perché il piccolo acciaio, l'acciaino. E diceva Giuseppe Pitrè che era uno strumento che veniva suonato nelle orchestrine e rendeva più melodioso il suono della chitarra. Ora, io non so Pitrè che tipo di azzarino abbia sentito, ma non credo che rendesse molto più melodioso il suono della chitarra. Comunque, in ogni caso viene suonato per la novena e in diverse situazioni di novene del Natale, ma soprattutto per la novena che viene fatta a Mussomeli, in provincia di Caltanissetta, in cui a suonare sono appunto un azzarino, un circhitto, che sarebbe un tamburello senza pelle, una chitarra e 4 voci che cantano in maniera corale. Nei 9 giorni appunto in cui si svolge la novena, questo gruppo di cantori, diciamo, e suonatori gira per le varie strade di Mussomeli andando a portare la novena di fronte alle varie tribunelle o di fronte alle edicole votive, quindi o di fronte ai presepi o dai parrucciani, i cosiddetti coloro che vanno a richiedere la novena pagando per i 9 giorni appunto di novena stesso. Fine.